Per la vita, per tutto, e per tutto, però diveneci tu, per dire, domenica poche sede, no? Sì, domenica c'è questa domenica, non mi sta a guardare, poche sede, domenica, tu lo metti in sistema un po' più, no? Nel nulla, che cazzo, vabbè, non so, non mi fanno 20.000, però, non mi fanno 20.000, però, per tutto, per recuperare, per recuperare, per l'evento, ognare.